Ho un pallino di superman! Ma ciaooo! Ciao! Come stai? Ciao, ciao, come stai? Mi saluti? No, no, no Perchè? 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 No, visto che ti ho portato a... Vai iniziare E vai... Posso tagliarmi questo? Fa caldo, qua siamo in piscina Qua siamo... Siamo a Rimini, ragazzi Siamo a Rimini e è così la vita a Rimini Come stai? Bene, e te? Bene, hai visto che piscina... Sì, è bella Ti piace, eh? Sì, mi piace Mi sono preparato, hai visto? Mi piace il papilla Il resto? Gli occhiali... Belli Paccano, eh? Benetton Posso provarli? Dai, sì Ah nooo Ogni volta quando passo... Scusa, lo stavo salutando Giuro te È veramente una roba scena, però ci sta Non ho rotto nulla, ovviamente passa Ehm... Ma sai che hai i piedi? Ho i piedi? Cioè no, hai le calze... Ho i calzini di... Di Charmander Comunque Charmander Fatte vedere un attimo la chat Avvicinati un po' perché sono... Ok Sono veramente... Ciao ragam... Ciao a tutti Sono veramente... Aspetta, sono curiosa di leggere cosa sta scrivendo Allora Cosa sta scrivendo? Che è soltanto su... Dai, scrivete qualcosa Scrivete qualcosa per lei Ah, eccola Cosa vuol dire after sex? Cosa vuol dire after sex? No, after sex cosa vuol dire? Cioè, so cosa vuol... Ma... Che cazzo di domanda fai? Vabbè Bomba Posso... Aspetta un attimo Possiamo fare... È il mio tipico saluto questo Sì, vai Alza il piede Facciamo il bicicletto? Sì, ti prego Vai, facciamo il bicicletto Dove lo faccio? Ha... Il bicicletto E te Ha... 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 Ah.. mi metti in piscina Tu mi metti in piscina, si Uahhh No, no, non.. non, faцchi, fa, fa health Ho paura dell'acqua Hai paura dell'acqua? Aspetta No, no, aspetta Ci sto Passami gli occhialini che non vedo, passami gli occhialini Eh? No io which No, aia, metà Questo è perché non mi vuoi Possiamo Hai paura a tolcare? Con questi pantaloni? No, ti metti così di lato Eh no, sono cortissimi Prova a farlo, lo guardo che ti ho nascosto io Ok Ok, così non si vede se ti dì però Perché? Cosa dobbiamo fare? No, volevo riprodurre una canzone Vai Vai Alexa, riproduci il reggaeton Alexa, riproduci il reggaeton La stazione reggaeton, gratis da Amazon Music Alexa, alza il massimo Alexa, riproduci il reggaeton Yeah, she's a kill Yeah, yeah, yeah Yeah, you're fucking with some wet ass, pussy But no fucking in the mouth With this wet ass, pussy Give me everything you got With this wet ass, pussy Beat it up, nigga, catch a charge No, ma i padroncini sono gravissimi. No, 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 vai tranquillo, vai tranquillo, non c'è alcun tipo di problema. Se mi piego un attimo, è un casino. Diceva anche mio nonno quando facevamo sesso assieme. Oh no. Sì, certo. Comunque, sono più alto io, vieni qua, aspetta. No. Bomba. Cosa ti ha da dire? Aspetta, sentiamo il coglione. Rosso, mi scorreggi, in faccia per favore. Sì, siamo presi, c'è un po' di acqua. Eh, quindi siamo così in amici. Sei bagnato? Sì, c'è l'acqua. Non puoi venire a arrivare con me? No, però mi devo togliere i calzini. No. No. No, non faccio male, te lo giuro. No, non tu, però. Mi ha scritto mia mamma che magari... Ok, vieni, vieni. Non bagnarmi. Che freddo. Aspetta. Non mi bagnare. No, non c'è lì. No, no, no. No. Cancella. No, no, no. Sì. Cancella. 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 Ma vai in palestra. Zitti, i piedini di Samantha ce li ho io. Vai in palestra. Hai capito? Digli il piaccio dei piedi. Cancello? Tienilo per te. Tienilo per te. Dai, la cancella. Non manderò a te. Oh, il soggetti mi ha scritto. Non manderò a nessuno. Allora, se io le invio una persona, tu hai il dito. Ma che cazzo c'è qua? Sentiamo? Oh, mio Dio. Niente, piccola lezione del tappetino. Niente, va bene, fa parte del gioco. Comunque. Aspetta che mi ha scritto in sui occhietti. Chi è? Ti puoi sdragliare. Sono gelosa. Ti puoi sdragliare? Sono gelosa. Ti puoi sdragliare? No, io non faccio quello che mi dici tu. Dai, non pensavo. Oh, dai, guarda, io ho un'offerta da farti. Dimmi. Visto che comunque c'è un sole qua che... Ti prendo, ti bacio. Grazie per la sub. Ti puoi sdragliare? Ho una crema solare. Me la metti tu? Sì. Dai, va bene. Aspetta che arrivo. Solo se me la metti tu. Sì, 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 ci arrivo. Ok. Bomba? Me la metti? Sì, sì, sì. Vai a fare il culo, testa di minchia! Testa di minchia! Fa un culo! Ok, già di culo è? Sì, però... Mi devo girare di... Sì, occhio, occhio. Aspetta, stai lì, stai, stai così, stai così. Sì, ma lo sposta anche. Aspetta. Ma... Forse un po' troppo, eh? Non c'è troppo. Deci darti un po' a darti... Firo giù. Firo giù io? Io controllo, c'è tutto ok? Ok, così non muovi più di tanto, perché? Eh, te l'ho detto che questi scelzi sono... Ok. Ok. Come... Cosa bisogna fare in questi casi? Cioè... Eh, ti vedete io. Su dove? Boh, sono io andro. Se ti prendo, ti bacio. Grazie. Raga, il trenino! Poi se ti prendo, ti spesa... Superman. Ehm... Certo, subito. Guardate che non mi si vede, mi metto di qua. Proverò ad non usarti il culo. Te lo giù, cercherò di non usarlo. Ok. Cerco, se no ragazzo è molto... Parti dai colpacci. Ok. Ok. Posso... Mangiare la crema solare? Sì. Ah. Ah! Ah! My God! What do you want? No! Non si prendo, ti bacio. Ah, ma che schifo, ma che cazzo mi hai messo sulla gamba? È casuale? Ah! Che schifo! Mi hai messo la maglianese sul polpaccio! Mi stai leccando il polpaccio! Non che mi dispiaccia, eh. Non che mi dispiaccia. Posso lecarti la luce del piede? Dai, che noia che siete voi ragazzi. Per 2022 non vedi i coglioni perché vi giù c'è il piede. Ah, no, dammi... Una? Boh, che... C'è una maglianese... Occhio alla... Magari... Esce a metà... C'è capito? Scusa. Scusa. No. Cazzo. Fai un piccolo controllo? Aspetta, vai, fai un piccolo controllo. No, non è a posto, è a posto. Scusa, è che sono molto corti questi contraroncini. Ok, ok. O comunque... Allora, fate parte le cazzate. Adesso... Ma tu... Ma tu... Vabbè. Grazie. Ma tu sai che mio papà produce spray... Cioè spray, produce detoranti... Che cosa sa? Buono? Comunque non vedi i piedi... Sono strane, tipo... Vero? Sì. Comunque stavo dicendo... Parte le cazzate tutto. Cosa ricorda la tua infanzia quando vedi queste robe? Non mi ricordo del mio passato. Il tuo passato cosa rappresenta per me due? Per te, scusa. Per me due non ce ne frega un cazzo. Ma cosa vuol dire? Ma la smetti? Ma perché non mi vuoi? Non lo so, ma... Perché? Vai, vai. Ma io ti voglio. No, no. Mi vuoi? No, tu mi vuoi? No, non ho capito. Che ci vuoi? Tu mi vuoi o no? Io voglio te. Ma tu continui a dirmi di no. Io non so più cosa fare con questo... Ma non è vero. Ragazzi, in chat... Aspetta che leggo la chat. Vai, chat. Sono così coglione da farlo? Aspetta. Grazie per il video. Sì, vai. Sì, vai. Sì, vai. Sì, vai. Sì, vai. Allora. Madonna, ma quante cazzo di gente c'è? No, no, no. Bomba? No, no. Papà, palla, papà. Guarda, ma... Palla, palla, palla. Palla, palla, palla. Palla. Hai rotto il cazzo. Sì, no, no. Ehm... Bomba? Cazzo di shorts. Ah. Ok. Vai. Vogliamo un bacio? Ma porca cara! Bene, questo... Questo è quello che ti meriti per rifiutarvi sempre. Non troverai mai l'amore. Finalmente. Vabbè, ragazzi. Fammi leggere un attimo la chat. Ok? Ok? Bomba! Per rilevarmi, succhiedo il cazzo. No, no! Ma no! Alexa! Che cazzo fai? Sono bagnato dietro? Sì, sei bagnatissimo. Scusa. Questo è per, tipo, togliere... Vabbè, comunque non è così importante. Comunque, visto che io sono il primo uomo a portare la piscinetta su Twitch, ok? Anche questa copiata, come tante altre cose. Comunque siamo... Cioè, tu sei la mia tipica migliore amica. Cioè, sei proprio la mia migliore amica. Cioè, perché sei... Cioè, ci parli... Poi non hai altri pensieri al di fuori di quello. Cioè, hai capito? Solo quello pensi. Te lo giuro. Ho spogliato? No, vai tranquilla. No, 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 guarda... Cioè, sono venuta... Sei venuta? Sì, è prima volta! Sì! Let's go! Mi sono fatta, tipo, 300 chilometri per venire qui da te. Guarda, io non ti sono fatta 300 tipi. Anche. Vabbè. Però mi sono fatta 300 chilometri per venire qui da te e... Tu mi dici che sono la tua migliore amica. Scendiamo a patti. Sì, comunque sei la mia migliore amica. Ti vedo come mia amica. Allora... Se proprio non vuoi essere la mia migliore amica, facciamo che rimaniamo migliori amici, però tu una volta a settimana hai a disposizione una foto. Mi annuda su WhatsApp. Te lo giuro. Ok. Va bene, ci stai. Va bene, dai. Ok, li stai. Ehm, comunque... Ho un culo. Ho un culo cosa? Provo a darti la mano. No, no. Dai, dammi la mano. Guarda che mi asciugo per bene. Ah, vai, vai, vai. Per bene, per bene, per bene. Hai pensato di fare una piscinetta? Sono morbida le tue mani. Ma che cazzo c'entra? Per fare una piscinetta, parla, puttana. Ok, dai. Cosa che mi hai chiesto? Scusami. Ero troppo impegnata a guardarti. Cosa che mi hai chiesto? Non fare così, che tanto non mi vuoi. Cioè. Ti sembra giucciato un dito? Sì, no. Ok. No, comunque, a parte le cazzate, eh? Qual è stata l'esperienza più brutta della tua vita? Conoscerti. E non so sinceramente come superare questa cosa. Alexa, riproduci rumore moto. Ecco il verso della motocicletta. Ma è come cazzo mi sì? Ah, Alexa. Ma deve stare pesciando. Sì, no. Se puoi pesciarne addosso non c'è problema. Va bene. Apre un po' di più. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sai chi narrow, no, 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 no. No, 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 no. Nononononononononono Io sa che non ho Simbrio no a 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 Se ti prende ti bacio Guardi per la sop Oddio, bella Ho fatto la pipì Sì Facami Mi servirebbe Tipo andare nei, nei bani Nooo, nooo Però devi pagare da te, io ti guardo Prima volta che lo guardo da te Allora, che città, lo dobbiamo pagare insieme Sì, sì, hai fatto un attimo i bagni pubblici per prendere l'acqua, non ho dimenticato di là Che fresco che fa di qua, c***o Ma cosa devi fare a Milano? Un po', devo manca vedermi con degli amici Ho un paio di lavori E poi dovevo vedere anche te Però ho capito qua com'è la situazione No, vedelo tranquillo, vedelo Ma sono il tipico bad boy di Milano Bad boy? Sì, non bad banni, bad boy Eh sì, è nata male Tu dedicheresti bene una canzone a un ragazzo? Certo Certo Aspetta, aspetta che... Non prende bene internet Ah ok Aspetta Ah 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 Ma ora funziona per bene A te piace il ragazzo depilato Oppure il ragazzo quello un pochettino più Entrambi Tipo un po' più Dipende Come si dice? Barboso? Peloso Dipende Da chi dice? Non lo so, dal ragazzo, a volte più a volte meno Con te è indifferente Sai che io là sotto ho la giungla autunnale Autunnale E perché è rossa Ma perché ogni volta che devi fare l'orgasmo? No Sì Te lo giuro Cioè è proprio così Alexa che cazzo te l'ha chiesto? Alexa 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 mutati Io volevo ballare con te Alexa Cimitero sulla stessa straio Va bene? Dai Che bello Aspetta Aspetta Vai sposta più in qua Aspetta che c'è la formina C'è un'altra calza Ma l'ha metto di lato? Aspetta che qua c'è la crema solare Comunque se vuoi dimoro che ce ne puoi fanno Che schifo Non ci chiedo che mi hai leccato la crema Ma non te la leccherai mai? No Perché? Perché? Andiamo a suonare Ok Finalmente Selfie Metti un selfie Ok scusatemi Scusatemi un attimo Aspetta che mi ha scritto Enzo Giacchietti per un'altra volta Ok Niente scusate C'è stato un piccolo Possiamo fare un piccolo giochino? Io parlo che siamo finalmente vicini Sì Sì Ah stai facendo prima Mio papà appunto produce dei doranti di prima qualità Posso fare un po' Sì Pronto? Niente Piccolo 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 Stai dicendo Più degli occhi Ti porta appunto questo È la tua piccola sorpresa Piccola sorpresa Sì piccola Meglio non Ok Ok ci siamo Ok adesso chiudi gli occhi Chiudi quel cazzo gli occhi Che cazzo ha chiusi Scusa Non fare cattivo No vai a fare cattivo Che cazzo è No Che cazzo hai spazzato No Bagliato Mordorino Che cazzo è Che cazzo è Che cazzo è Ma forse puzzo io Non so Ma che buono Mortadella Ma buono cavoli Amo Che cazzo è Non te lo spazzate addosso Sì Vabbè perché Guarda di sono massate No No Devo uscire Cos'è Che cos'è Questo No è È gel È gel per capelli E qualche puzza di merda Ma mi viene il profumo Che cazzo dici Ma puzza tantissimo Però per me il profumo A me il profumo A me il profumo Dovevo vedere Non facciamo Ma il pedore di merda Possiamoci vedere in chat almeno Dammelo a vedere Certo Giro Giralo Mi è andato a sboccare No Ho sbagliato Porca troia Lo sapevo Che schifo Mi è andato a vomitare No vai tranquilla Vai tranquilla C'è un tipo di problema C'è un tipo di problema Oh mio Dio Che schifo Ti sta bene Mi hai spruzzato Con la me Io devo uscire Guarda è tutto bagnato ora Scusa Devo andare in bagno forse Scusa che mi piace Che qua c'è la tua calza Ho cercato di non annusarla Ammetto ma l'ho fatto Annusala La cosa sa? No Sai di Charmander Cioè c'è poco da dire Occhio che non spaccarla Un saluto ai genitori Che me l'hanno prestata Aspetta Sto scrivendo sul gruppo Della mia famiglia Che è tutto ok Alla Tutto al nostro incontro Perché siano interessati Ma non ci puzza Sicuro se è tutto ok Sì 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 Ma puzza di merda No Ma non è vero Ho freddo i piedi Mi riscaldi Senti i piedi In realtà non sono così freddi Sì invece sono freddissimi Ma tu di che banca sei? Intesa San Paolo Ma che cazzo dici? Infatti non è vero Ma che cazzo dici? Perché? Ma tu sei fuori? Ma tu sei fuori? Intesa? Ma tu sei fuori di intesa? Ma che cazzo dici? Intesa San Paolo? San Paolo? San Paolo? Intesa San Paolo? Paolo? Perché? Perché sì Tu sei fuori Tu sei fuori veramente Sei fuori Sei fuori Sto ammalando Sì no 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 Aspetta vado a prendere Certo certo Io sto ascolto Soprattutto sul gruppo della mia famiglia Tranquillo Ok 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 Eccoci ragazzi Siamo ancora da soli Oh Siamo ancora da soli Eccoci qua Ho un po' male la testa Perché ho questi occhiali Che sono un po' stretti Però Ho trovato questo Ah su Spec Spec Sai Sai qual è il mio film preferito? Dimmelo Biancaneva la ricerca dei sette nani Non toccarmi per favore Sono altezza figa Cioè non è una constatazione Non è un dato di fatto Non c'è C'è niente da dire Cioè Ma a te sono tipo Cioè estroverso o introversa? Dipende Cioè Abastanza estroverso Ok Ok che Quindi Cioè ti Samix Ma sei di Montecchio No Cazzo c'entra Non lo so Cioè se uno ti fissasse la figa Tipo Se vuoi mettiti dietro pure di me Senza alcun tipo di problema A te dà un fastidio Rutty? No Ancora Un altro? Sì Cerco di non vomitare Scusa Scusa Mettete da fastidio il Il Eh? Ok Bene Bene Comunque stavo Scusa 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 Bomba! Come massaggio? Cosa devo fare per piacere? Uscirmi le tette fuori camera Scherzando eh Eh una battuta di rito, una solita battutina di rito Posso fare? Posso fare una cosa? Faccio un TikTok dove metto una canzone sotto adesso, ok? Allora aspetta Ok, dimmi una canzone reggaeton Ginza, no Ginza ovviamente ti rimetto Però tu devi stare, cioè tu balli, io faccio il mio ovviamente senza che tu Ok, dove ballo qua? Ok Mi serve un... è niente Ok Aspetta che mi serve un appoggino Mamma, non... guarda quella merda, non la devi più spruzzare No, questo va bene Ok, ok Aspetta che appoggio così Vai 10 secondi 10 secondi perché... Occhio che ci sono i macchiali E niente, altro orgasmo Così facile? Sì, veramente Vai vai Te balla Aspetta A me piace essere un cane, ogni tanto No, è sempre quello che mi sono spursato se lo sbaglio prima No C'hai i tuoi capelli? No, non è strano No Non lo sconosci È bello Sì, io partai di merda perché non so È... Ma... Ma... Sì, sì... Tu... Sei tutto bagnato Oh, non stucco No, te l'ho già detto, te l'ho già detto Stai sedendo da sopra Se li avessi rotti Possiamo dicciare, tipo, picchiarci Mi stai facendo salire Il? Boh, tipo, la rabbia Perché non capisco perché non mi vuoi Ma non era così importante Comunque, in fine, in fin dei conti Ti posso lasciare un attimo solo con la chat Che chiacchiere con loro? Secondo, che mi scappa Allora Ehi, dal cazzo sei una porca di quella puttana Sempre in mezzo ai coglioni ti metti Bertone di sta minchia Ma Bertone di sta minchia, testa di cazzo Testa di cazzo, Bertone di sta minchia Levati dal cazzo, porca troia Aspetta, dove posso metterla la conchiglia? Un cazzo? Sì C'è lo scotch? Eeeh Non puoi riportare lo scotch in piscina però, porca troia Ma è tutto bagnato Scusa, ma se le riguardisco, non lo vado apposta Eeeh, potrei Possiamo Posso Ho un'idea Dimmi Posso farmi una foto con il tuo culo e metterla su Instagram? Sì Scusa, eh No, a me è interessato solo i like Non mi interessa, ti ti avviso Eeeh Aspetta Come la vuoi fare? Aspetta che la faccio da questo lato solo perché così la vedo Sì, ma aspetta, prima di pubblicarla però Te la faccio vedere se è buono, vai tranquilla Ci mancherebbe Perfetto Così No, metti la grossa Ti riguarda così Che non si vede E' il mambo rosco E' il mambo rosco Ma è il mambo Ma vai per adesso E' il mambo rosco E' il mambo Mambo, grazie mambo Così Ma vai in palestra Così? Sì Sì Vedete che aggiungo una piccola dedica? No, fammi leggervi le costane Te lo giuro, te lo giuro, no? Ti devi fidare di me Ma, come mi vedi? Come mi vedi? Oh, oh, oh Oh, oh, oh Ti faccio Dai, non puoi No, ti ammazzo, ti ammazzo Non puoi Guardi, ti ammazzo No, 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 no No, no, è bellissimo, dai È fantastica Ok, qui Guardi la scritta Ok, subito ci sta Così? Sì, sì, sì Eh? Dovevi dire qualcosa a me? Sì Cosa? No, però, cioè Se ti prendo, ti bago Non è che posso facervi se mi dici che non mi vuoi Certo Facciamo un gioco Scrivimi una cosa sulla schiena Ok Devo sveccare la parola Però, indovina Ti teso schierò una roba Ti teso schierò una roba Ti teso schierò una roba in pochetta Sì, sì, dai Pazio No, non ho capito Cazzo di merda Non ho capito Cosa devo fare? Mi dici cosa devo fare? Io non ce la faccio più Mi puoi guardare il cazzo? No No, scherzate Non lo posso dare che faccio sempre a tutti E ci sei cascata anche te Non facevo ridere nemmeno questa No, no, rifarmi, rifarmi Non ho capito bene Adesso mi concentro Spazio Ok No, non ho capito Non ho capito Non ho capito davvero Non so cosa dire Cioè, non è difficile Cioè, è difficile Cioè, è difficile Mi sento che mi metti un po' soggessioni Perché sei più alto di me Scusa Niente Sì, magari Ok Mi avrei toccato il tuo culo Per sbaglio Ops Per sbaglio O apposto No, aspetta Non lo fai passare Cerco di non toccarti Cerco di non toccarti Cerco di non toccarti, giuro Cerco di non toccarti, eh Cerco di non toccarti Aspetta che rimetto queste Allora, io Mi devo andare un attimo in bagno Adesso Perché? No, io mi chiedo Ma in bagno, in bagno Parlo con la mia chat Che cosa c'è da dire Ragazzi, eccoci qua Sì, ragazzi Non si è vista la postazione Ragazzi Non si è vista la postazione Adesso tranquilli Cioè, è questo Comunque Punti schiamativo prime Punti schiamativo sub Punti schiamativo vista Ragazzi, non dimenticatevi Per favore, ma Per favore Cazzo Cazzo Ognuno di voi mi desse un euro? Io sarei ricco stasera E dice no No Fortunatamente no Ma comunque il bagno è di là Non per dire Però vabbè Ti bacio Grazie Demetium Grazie Demetium Allora Ti piace? Rossigno Ti bacio Ma Rossigno Oddio Prega di Deus Bomba Non ci credo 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 No, raga Fermi Aspetta No, aspetta Aspetta Un attimo No, no Aspetta Togli ste cazzo Merde qua Porca puttana No, non ci scherza Guarda Aspetta Non c'ho Cioè Non sai che tengo particolarmente Lo signo io Eh Lo sai Sono po' catrota Niente Ma brosco Aia puttana Perché lo sto dicendo a te No, sto scherzando Ovviamente Non lo direi mai Non lo direi mai Comunque Non ce la voglio Dobbiamo parlare Seriamente Dimmi Ci sediamo? Io davvero provo Qualcosa per te Pazienza Sono innamorata di te Sì Allora Ammetto che Così C'è Rossigno C'è Bella Però C'è Il tempo Magari per 10 minuti Non so Per l'ora Cambio idea Ok Fatto bene Raga Eh Fatto bene Ho fatto benissimo Chiamiamo 118 Non ti faccio del male No no Capitato partissimo Devo un attimo Parlare con Il mio amico Oh raga Tutto bene Tutto bene Come coglione Come coglione Hello Hello Hi Ehm Bomba Sta arrivando un mio amico Hi Hi How are you Oh Ma dai che ti presento un mio amico Are you good? Yeah Oh I'm sorry C'era un mio amico C'era un mio amico Bruder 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 Come A little bit here This could be A porno Like The white And the black Men Fuck The Little suspicious In the middle Of the jungle Like that Stupid bitch Stupid bitch Stupid bitch Oh yeah I think you're wild Ok ok But You're wild It's difficult What do you say? I say you're wild You're wild Sei crazy Ah sono pazzo Sono pazzo Sei What Ehm Wait I have an idea You are You are friend Yeah All right I take two Two things And arrive Like that Here Two minutes Be very fast Like If you want to Sit Is no problem Maybe There Oh shit Maybe Put there It I sit there And you sit together You are friend You are like friend And okay This is a beautiful day Sorry And What do you think about Italy? Is it lit? I don't understand It's difficult It's fine Ah it's fine Ok ok But What is your rapport Between you and What are we? We're just friends We're just friends Joke Like It's Tren Tiktok Sì Siamo amici Siamo super Super buoni amici Che merda Alexa Che cazzo vuoi? Ok Do you know that She's trying With me She's flirting No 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 It's not true No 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 It's not true It's not true It's not true But Come here baby Maybe No baby Baby Come here Come here I want to We are like that There Come here Come here Come here You want to You want to You want to You can't do it like that I can't do it like that Do please I can't do it like that I can do it a little bit Nothing Nothing I'll do a little bit But What is What is your work I jump out of planes I jump out of planes Jump out of planes Come cazzo fa Do you want to I don't like that I don't like that I don't like that Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you Oh Ok Ok And Cam I don't Want that I don't like that Oh I'm sorry You're good It's cold Yeah It's very cold It's So cold Touch me Ok ok Sorry sorry Sirius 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 And I will be Siva Pass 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 Alexa stop dai che tu coglione Ok Posso dire, tappate le orecchie Vabbè tanto non capisce quindi Però Tappate le orecchie Spiccate Speak speak together But loud Però quasi quasi Samantha Che dite? Quasi quasi Spero di non aver sprecato la Dai Ok ok ho detto la mia Adesso Facciamo La Barso di ferro io lui Per contenderci te Ok Ok Oh wait There, there, there You wanna do with my weak arm? Strong arm I need my energy I need my energy I need my energy I need strud Ok I need to turn Non posso perdere No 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 Aspetta che Voi sapete giocare a Twister? Sì Vuoi giocare con me a Twister? E lui fa il giro? Cioè lui deve girare e dire dove andare Ok Facciamo così Facciamo così aspetta Ok Aspetta che giochiamo a Twister ragazzi C'è una piscina C'è una piscina C'è una piscina mobile C'è non so se avessi notata C'è una piscina Sono competitivo t'avviso Blu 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 Right Right foot No I don't know Ah Right foot Des Allora Destro Right Right foot Yep Sinistro What? Sinistro è la right So Right foot Yellow Blu There is your cals Allora Now it's your girl Yeah Left foot Yellow Ok Ok What? Right hand Blu Oh that's this one Blu Yeah New Oh that's it Oh era Really? No You lost No No Ah Nothing wrong with the left hand actually But Ha capito un cazzo come haoritvo The Winter never capito il disco U is right hand red. Left foot green. Left hand blue. Left hand blue. Still the same thing. Ok. U, left hand green. Park five bro. Oh no. I don't know. Left foot green. Left foot green. Left foot green. Left foot green. He's already. Alright. Right hand red. I am my pussy. Alright. Left foot green. Ok. Oh my pussy. I'm dying. I can't. I'm falling. Oh my pussy. I'm just saying. I'm just saying. I'm just saying. I'm just saying. I'm not saying. I'm not saying. Bomba. Alright. Uh oh. Left foot. Oh, right foot green. Easy. I don't want to be a pussy. I don't want to be a pussy anymore. Alright. Right hand yellow. Right hand yellow. Right hand yellow. No. Ok. Alright. I don't want my iPhone to fall out. You can't have toeta. I think you all are fucking lost. I think I didn't want to do that. You all already lost. You all on the ground. Yeah. Right hand yellow. Nope. I'm shaving like this. That's only audio. All audio is okay. Right hand green. Right hand green. Hai perduto, hai messo i piedi sul grado Ah, sorry Hai perso Hai perso Hai perso No Sì, perchè non puoi avvicinare Ma non aveva visto nessuno? Ah, sbarra nel culo Ok, ok, ok But, do you make gym or you are like that? I go to the gym I go to the gym So, ti piace la gym? Yeah Ok, quindi ragazzo palestrato Ci sta ragazzo palestrato Ok, quello secco no? Mi piacciono tutti, però ovviamente, cioè, è attraente Un ragazzo che va in palestra Ma è fisico oppure è proprio... Fisico, sì, sì, ma anche mentalmente Come se fa palestra è più intelligente? E significa che si dedica a qualcosa Cioè, andare in palestra è difficile comunque avere la costanza Significa che... Sì, però se uno fa Muay Thai E fa palestra Eh, ci sta, meglio che uno che non fa un cazzo Cioè... Non è che non faccio un cazzo adesso Guarda, ci vuole un sacco di motivazione, però Non è che non faccio un cazzo adesso Cioè, io la notte lavoro, la notte non vado in palestra Adesso cosa stai dicendo? Niente È la personalità che conta Esatto But... What do you find in her? Nothing She cool She cool È cool significa in inglese? È carina? Bella È bella No, no, non è una cosa più fisica È tipo... Personalità carina È buona È bella È bella di... D'animo Buona d'animo Sì Ok, ok, sono le prese con... Non è che diceva un bel cul Magari hai fatto finta di fare un sacco italiano Non so, si sa mai eh Ha fatto il fulbo Ehm... Ehm... Significa è figa, infatti È figa È figa She's cool Means... She's a... Ehm... Ehm... Oh... No Oh, no No, no, no Ok, ok I try to explain something like that Ehm... Wow Ah, è tipo Wow, beautiful Visto It's... Ah, wild Wild Ah, sei pazza No, tu! Ah, I'm crazy Ah, sorry Sorry Ehm... Comunque... Assomiglia a... A... Come si dice? Quel cantante inglese? Porca toga No, americano, americano Ripa No, è quello... Un po' più basso Lui? Sì Lil... Non dirlo nemmeno He's trying to say you look like Lil... I don't know who I don't say nothing Like who? Because I don't think you look like Lil Uzi No Like Lil Uzi That's crazy Lil Nas Lil Nas But... Bal That's not... I heard that before You... Lil Nas If you... Lil Nas I used to have hair So... Yes No, but... Lil Nas is bigger I think this is a language barrier here Yeah, it is Oh... Mi prendi il telefono con i piedi? Sì Anzi, passalo a me Aspetta, te lo prendo con i piedi No, but... No, but... Niente, ti ho pulito il piede, vabbè, mi spiace Mi spiace Mi spiace Ehm... No, but... Ma... I heard it... Makeup Eh... Do... Do you want makeup? Do you want makeup makeup? Do you do makeup? Nothing It's... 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 Aheh... Ah... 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 piedistallo take it please grazie bov tv do una testa di minchia che è un braccio mamma mia se ti scopo te lo giuro no sto scherzando sto scherzando scusami scusami mi hai tagliato veramente mezz'unghia davvero? hai sentito un cosci porca troia ma è vero battuta tranquilla comunque era una battuta cioè quando abbraccio le persone lo dico sempre così cioè guarda lo dico anche lui no no posso usare? sì sì posso usare te? sì ti puoi usare ti puoi usare ti puoi usare ti puoi usare? ti puoi usare? sì te la faccio ti puoi usare ti puoi usare? ok ok è buono è buono è buono ma se tipo andassi a fare un appuntamento senza che ci siano in mezzo ai coglioni lui ok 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 però non è un'amicizia c'è ho cambiato un po' di idee in questa mezz'ora sono un po' geloso credo ti ha fatto cambiare idea è lui che va in mezzo ai coglioni sempre vabbè le idee possono cambiare bomba ci stai? ok ci stai? basta che poi mi dici di sì vedremo vedremo non posso fare un giro con te? mettere un'altra mano ok questo è un uomo ok ok uff questo è un uomo diciamo miau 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 maturale ma no rompa m twelve peli miau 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 i Auchin ma miau mi laFA il è in Do you think I'm a pig? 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 I'm a pig, I'm a pig I'm a pig Who do you think I'm a pig? Give me a pig Who do I prefer Between me and you Simpati Simpatia Dai, I do Ma non è simpatico per un cazzo Dai, che cazzo gli dici? Sì che è simpatico No, stai, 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 stai Aspetta che non ti si vede che si utilizzano un disco lì Simpati Sì, è normale Come fun Fun? Cosa è fun? Fun? Non sai cosa è fun? Sì, dai Ok, un 8 Come ti fai? Sì Bellezza Healthy No, no Beauty Beauty, sorry Amo, non farmi Beh, dobbiamo dire i voti, devi dire uno l'altro Allora Ehm Tu? Non devo dire i voti? No Cosa devo dire? Ah Simpatia Ah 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 sorry Chi è più divertente là? Ok, ora fai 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 ancora Cosa vuoioi? Cosa vuoi? Cosa? Do what? Ma perchè hai un inglese con me? Ma cosa devo fare? No, volevo vedere perchè prima hai indicato di lui mentre sei girata No, no, tu e tu Poi Our knees are touching You should be shy No You should be... Mad No, no, mad Um... Lui? No You never fight You fight? No Ok Speriamo Speriamo non mi picchi davvero Metodo like that Ok More... With more personality I'm being you It's higher my personality So I'm better But it's not important Remember Because it's My granddad Say Because he's dead now Say that Watch Peace That When you fight This is the last word that you can Use He's crazy like that Saying these things in 2023 Saying these things in 2023 Hey, cult of the year Yeah Cult of the year Cult of the year Cult of the year Cult of the year? Cult of the year Maaaah Haha, he's touching me She's... Perga, she's... But not important Do you want to touch my nipples? No, I'm good Sorry Can I touch your... Can I touch... No, no It's my No, it's true No, it's true I can't touch it Ah Ok It's horrible No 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 Can we make this, please? Together Together Like that Please Please Please, please, please I give you 15 dollar No I bring you the... The exportation of the taxis That's crazy Not the... Please, please, please With my nipples That's crazy That's crazy, dude Ok? That's too hard No, I nipples That's too hard That's too hard That's too hard Vedi che l'ha fatto? Te? Non è che sono una maillata Hai fatto... Cioè, no Non direi mai... Ma quindi Poi non lo so Posso dormire un pochettino? Sì Ancora Can we make a trisome? No Fuck Fuck How can I say in English? That... Tell me if it's good Damn Baby, matter Damn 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 Ragazzi Gli stanno dando della puttana Che si è sbagliato? Che si è sbagliato? Che si è sbagliato? Ah, a te! Si! Ma non è vero ragazzi Non lo farei mai Non lo farei mai No, non lo farei mai Poi io non... Cioè... Ehhh... Ehhh... E' vero E' vero, è vero Ma avete proprio ragione Ma state frustando? No No Ok No Ti in domani No Sti amici Sti amici Siamo amici No Sti amici Sti amici Sti amici Svie amici Puoi dire che sotto casa di ogni persona che non dona c'è un ladro che sta per entrare in casa Se non donate vi entra il ladro in casa Immaginate che c'è un ladro sotto casa vostra che mi punta la tegola Ma magari non l'hai capito glielo ho detto Grazie Michele Vedi Michele non è entrato in un ladro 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 sotto casa Che magari arrivano dentro casa tutti Arrivano dentro casa tutti Li puntano le cose alla testa Pum Morti Perché non l'avete ascoltato Ascoltatemi Fidati di me Fidati di me Fidati cazzo di me Fidatevi Grazie per le sub Vi dico soltanto questo Una volta vi spiego questa storia Una volta praticamente uno non mi ha ascoltato Questo è entrato in casa e ha ammazzato tutta la famiglia Ti bacio Tranne il cane che continuava a bagliare Pensate ad essere in quel cane e vedere quella situazione Solo perché non avete ascoltato il rosso Un coglione eh Che schifo Che schifezza voi direste No stavo spiegando la storia di questo qua che non ha donato e è morta tutta la famiglia Roba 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 di quel genere Grazie grazie farai vape Grazie farai vape 32 Punto schiamativo prem Punto schiamativo sabra ragazzi perché non lo sapesse Ok ma voi dovete andare per poco vero Sì dovremmo andare Ok Bene Ma andate vorrei di accogliere anche adesso allora No stavo scherzando Stavo scherzando Grazie Samara Do you know Samara Tramontana? Samara? Tramontana? Famous tiktoker? No Indian tiktoker Nothing Bella sta maglietta Sì è mia Bellissimo No però posso dire che è iniziata a cambiare idea su di te quando ho visto oltre al culo le tette No le tette no Vabbè ma ci sta Perché ho c'ho cazzo piccolo Ma sì? Sì Ah Wow Sì è stato tutto nel culo perché apprezzavo Posso fare una domanda a lui? Un po' spinta? Sì Poi mettere un uomo in un uomo in un uomo in un uomo in un uomo No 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 Ok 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 È una questione Mi piace Assurdo C'è veramente una roba fuori dal normale Oh ragazzi se hai voluto Vabbè noi andiamo Dai fatemi salutare prima il brother Ti bacio Allora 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 No Allora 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 Parole d'oro Parole d'oro Grazie Teo Vabbè io me ne vado con lui Ehm Ci vediamo No posso Ah ok Scusa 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 Ciao Sammix Ciao Ciao Questa allora me la tengo su No Parale d'uno baila Eh È lato Il popolo Po posato Ciao Grazie Massimo Grazie Massimo Grazie a tutti Massimo Ciao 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 Sammix Buon Paraltu no Balau Ehm Facciamolo Ciao Ciao ragazzi Rimando un attimo con voi Ok, ma se vuoi andare, l'exito è là Ok, stanno andando